Ciao a tutti, oggi parliamo di una celebre frase di Fernando... Pessoa. Lo straordinario poeta portoghese dalle mille facce e dalle identità multiple. In una parte della sua vita Pessoa visse in Sudafrica e padroneggiava perfettamente la lingua inglese. Morì a soli 47 anni e sono rimaste celebri le sue ultime parole. Datemi gli occhiali. Ecco, magari non ha fatto proprio lo schiocco, però era datemi gli occhiali. Ma entriamo nel suo mondo poetico con la frase di oggi dedicata alla scienza. La scienza è solo un gioco di bambino all'imbrunire. Un desiderio di afferrare le ombre degli uccelli e di immobilizzare quelle delle erbe mosse dal vento. Curious Graffiti vi auguro una buona settimana e vi aspetto lunedì prossimo per un'altra puntata. Se la rubrica vi piace avvisate il vicino e consigliategli questi due video. Sarà felice di avere un buon motivo per rigarvi la macchina. Grazie.